Sono note esistenziali quelle che attraversano il nuovo disco di Teo Teardo Balli Turk. Il polistrumentista friulano, vincitore del David di Donatello per la colonna sonora del Divo, è stato contattato dal grande dramaturgo irlandese Enda Walsh, che gli ha chiesto di comporre queste musiche per l'omonimo spettacolo teatrale. La collaborazione è successa nel modo migliore possibile. Io ero a casa, stavo cucinando, ho controllato la posta e mi è arrivata una mail tramite il mio sito, da Enda Walsh, dove diceva ho ascoltato un tuo disco, ormai sono ossessionato, l'ho ascoltato da due mesi e mi ha ispirato alla scrittura di Balli Turk. Ti va di collaborare con me. Le musiche che Teardo crea diventano così la colonna sonora, o come lui stesso afferma, la colonna vertebrale, di uno spettacolo incentrato su una località irlandese immaginaria, Balli Turk appunto. Ha un carattere esistenziale molto forte, ci si domanda in realtà cosa stiamo facendo qui e come mai ci siamo creati uno spazio dove non vogliamo che nulla possa turbarlo. Quando alla fine basta semplicemente la presenza di una mosca, che è un segnale che arriva dall'esterno, e rimette completamente in discussione tutto quello che siamo. Il disco Balli Turk, che vanta anche la collaborazione della violoncellista dei Nirvana, Laurie Goldstone, racchiude una ricerca ben definita, quella della commozione, come nel pezzo I thought we knew everything there was to know, pensavo di sapere tutto quello che c'era da sapere, con la voce recitante dell'attore Killian Murphy, protagonista anche della pièce teatrale di Walsh. La commozione è un momento dove si ferma, si cristallizza qualcosa e dice, ma come mai siamo qui e perché siamo così? Nel domandartelo c'è una componente emozionale talmente forte che quando sento che succede nella musica, dico che il pezzo c'è. In Irlanda Teardo, orgoglioso della sua etichetta non italiana, ha poi scoperto. Poi quando ero lì in Irlanda ho scoperto per caso di avere un antenato irlandese e lui mi diceva te lo dicevo io, te lo dicevo, te lo dicevo.